impari così no dove sei con su colpisce a vuoto si si colpisce un kill viene verso l'uscita sempre dritta sempre dritta sempre dritta vai con su sempre dritta vai con su sempre dritta vai con su si andiamo siamo fighi si mi ho 10 palciati oddio devo fare la clip no si colpisce mi fai morire io no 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 no